e i fussi come immobile, dato il mortal sospiro. Stette la spoglia in memore, orba di tanto spiro. Così percossa, attonita, la terra al nuzio sta. Muta pensando all'ultima ora dell'uom fatale, né sa quando una simile orma di chi è mortale la sua cruenta polvere a calpestar terrà. Lui folgorante insolio vide il mio genio e tacque, quando con voce assidua cadde, risorse e giacque. Di mille voci al sonito mista la sua non ha, vergin di servo encomio e di codardo oltraggio, sorge or commosso al subito sparir di tanto raggio, e scioglie all'urna un cantico che forse non morrà. Dall'Alpi alle piramidi, dal Manzanarre al Reno, di quel securo il fulmine tenea dietro al baleno, scoppiò da Scilla al Tanai, dell'uno all'altro mar. Fu vera gloria ai posteri, l'ardua sentenza. Noi chiniam la fronte al massimo fattor che volle in lui, del creator suo spirito più vasta orma stampar. La procellosa e trepida gioia d'un gran disegno, l'ansia d'un cor che indocile serve pensando al regno, e il giunge e tiene un premio che era follia sperar. Tutto gli provò la gloria, maggior dopo il periglio, la fuga e la vittoria, la reggia e il tristo esilio, due volte nella polvere, due volte sull'altar. Ei si nomò due secoli, l'un contro l'altro armato, sommessi a lui si volsero, come aspettando il fato. Ei fe silenzio ed arbitro s'assise in mezzo a lor. E sparve e i dì nell'ozio, chiuse in sì breve sponda, segno di immensa invidia e di pietà profonda, di inestinguibile odio e di indomato amor. Come sul capo al naufrago l'onda s'avvolse e pesa, l'onda su cui del misero, alta pur dianzi e tesa, scorrea la vista scernere, rode remote in van. Tal su quell'alma il cumulo delle memorie scese, oh quante volte ai posteri narrar se stesso imprese, e sulle eterne pagine cadde la stanca man. Oh quante volte al tacito morir d'un giorno inerte, chinati i rai fulminei, le braccia al sen conserte, stette e dei dì che furono la salse il sovvenir. E ripensò le mobili tende.